Qualcuno potrà domandarsi, ieri io ho parlato di uguaglianza, di libertà, una vena un po' di filosofia politica, avventurandomi anche sul terreno religioso. Sono un economista, o almeno questa è stata la mia qualifica accademica. Questa sera vengo a parlarmi di democrazia, che c'entra certamente con i temi di ieri, ma lo faccio in una chiave diversa, essenzialmente descrittiva. Può suscitare qualche sospetto, che spero di fugare. Io penso comunque che occupandosi di una materia si imparano degli strumenti, si acquisiscono delle agilità mentali, delle capacità di collegare le cose, delle mettere a fuoco, individuare la natura dei problemi, che consente anche a uno che non parte come specialista, ma se lavora sul serio almeno di provarci e dire qualche cosa di interessante. Il tema di questa sera è, che è anche il titolo del libro, è Geografia della democrazia, cioè praticamente di individuare quali e dove sono, quali e dove sono i paesi democratici oggi come oggi, dove quanti erano un certo tempo fa, quali caratteristiche ha avuto questo passaggio, questo processo. Il primo punto da chiarire è di cosa intendiamo per democrazia, democrazia è un concetto assai complesso e l'uso che ne faccio io è molto limitato, anche perché dovendo coprire, la rassegna che io faccio riguarda tutti i paesi del mondo, quindi quanto più vasta è l'area che si copre, tanto più essenziale e in qualche modo anche superficiale devono essere i tratti che si colgono. Allora, prima di tutto devo dire è democrazia di stati nazionali. Io salto completamente il problema della democratizzazione di entità sovranazionali, cioè di stati nazionali che hanno dei territori ben definiti, delle popolazioni, degli organi di governo sugli stessi. Inoltre è una democrazia di tipo essenzialmente formale e procedurale. Questa è sostanzialmente una democrazia formale, è una democrazia in cui sono rispettate libertà civili e politiche, in cui c'è pluralità di partiti, c'è libertà di stampa, c'è in qualche modo la cosiddetta rule of law, cioè i rapporti sono regolati da leggi, gli organi politici dotati di potere politico sono eletti regolarmente attraverso elezioni libere, regolari e ripetute, e esiste un certo bilanciamento di poteri. Questa nozione di democrazia formale è in qualche modo lo scheletro, possiamo paragonarlo allo scheletro. Ora, lo scheletro di un individuo, di un animale, ci dice molto, ma non tutto. Possiamo dire che in assenza di scheletro o con uno scheletro deforme l'animale o non c'è o è mal fatto, però anche con uno scheletro regolare molto rimane ancora indeterminato. Quindi la qualità di stati che soddisfano i requisiti formali della democrazia, la qualità del loro sistema politico, delle politiche che producono, della vita che si sviluppa all'interno di essi, può essere assai varia. Oggi in Italia ci lamentiamo molto del nostro sistema politico e giustamente, e giustamente, però nessuno mette in dubbio il carattere democratico. A questo proposito c'è una celebre frase di Churchill che è stato detto spesso che la democrazia è la peggior forma di governo, ad eccezione di tutte le altre che sono state provate. Sembra così un paradosso, ma è vero. È facilissimo, ogni volta che si affronta un problema si vedono che spesso le democrazie lo affrontano male, è facile immaginare degli altri sistemi politici che sulla cosa specifica farebbero meglio, però in realtà l'alternativa complessiva è peggiore. Allora la nozione, uno dei pregi dal punto di vista soprattutto del mio studio di questa nozione formale o procedurale della democrazia è che si basa su elementi che sono oggettivamente osservabili, cioè quello che ho detto, elezioni regolari, pluralità di partiti, eccetera, eccetera, si può vedere dove ci sono e dove non ci sono e si possono fare anche delle gradazioni della misura, qui ci sono pienamente sviluppati, là meno. Non ho fatto io ho lavorato su materiali, ci sono diverse istituzioni, la principale di questa va dal nome di Freedom House, è un americano che ha studiato il fenomeno dal 1972 fino ad oggi, pubblica regolarmente
delle tabelle in cui sono dati punteggi sintetici per i diversi indicatori di ogni paese, viene dato punteggi sia analitici per categorie, ricordi, sia sintetici, e accompagnati poi anche da dei testi brevemente descrittivi. Freedom House usa 3 categorie di paesi che chiama liberi, semiliberi e non liberi. Io nel mio libro ne ho articolati di più, ne ho trasformati in 6, però qui quello che ci interessa sostanzialmente, io ho distinto tra le democrazie, quelle che Freedom House chiama democrazie, quelle che io chiamo normali, che sono le migliori, e democrazie di bassa qualità, che sono pur sempre democrazie, ma hanno degli score più bassi. Allora, sulla base di questi possiamo vedere, come dicevo, si tratta di dati osservabili, e ecco, questa è la distribuzione geografica delle democrazie. Qui non c'è la distinzione tra quelle che io chiamo normali e quelle di bassa qualità nel 1972. Vedete che al di fuori c'è l'area sostanzialmente è nato, fuori di lì, ovvero paesi Giappone, India e alcuni paesi sudamericani. Pochi. 2012 lo scenario è questo. Qui dunque allora in verde scuro ci sono quelle della figura precedente, in verde chiaro sono le democrazie nuove, i paesi che si sono democratizzati, e in arancione quelli che invece hanno cessato di essere democratici, magari scendendo non necessariamente attraverso la trasformazione in brutali dittature, ma certamente attraverso uno scadimento della democrazia. Ora, quello che io ho fatto è una forma di, diciamo, uno studio di un empirismo molto elementare, cioè alla Bacone, tabule, presenze e assenze, cioè democrazia sì, democrazia no, eventualmente magari in mezzo, e vedere, individuare una serie di altri fenomeni che sono in qualche modo anche loro osservabili e correlabili. A complementare a queste, come dicevo, sono altri 2 fenomeni. Qui abbiamo, diciamo, l'aggiunta prevalente sulle sottrazioni dalle democrazie. Qui è difficile contarlo, ma il numero delle democrazie è all'incirca raddoppiato. Questo è un fenomeno, una figura particolare. Queste sono quelle che io chiamo le democrazie normali, diciamo quelle compiute, eccetera, che si distribuiscono in un modo abbastanza curioso, ma che ha un suo significato. Sono essenzialmente, confinano tra di loro o sono separate dal mare, e il mare è un confine aperto, è un canale di possibile comunicazione, anzi è difficile bloccare il mare, più facile bloccare un confine terrestre, e hanno alcune caratteristiche, tra l'altro sono politicamente affini, sono legate anche in genere a vari tipi di trattati economici o anche militari. L'area superiore è prevalentemente formata da paesi che sono nella NATO, e alcuni sul versante pacifico sono il sistema dell'ANZUS, cioè sono Giappone, eccetera, per l'elemento strategico militare ha anche la sua importanza, perché le democrazie si confrontano con le non democrazie in modi che non sono sempre troppo pacifici. Sempre restando a questo livello di assoluta generalità e direi quasi di superficialità, si possono individuare alcune classi di fenomeni che sono frequentemente, non sistematicamente, associati con la democrazia, che quindi può fornirci degli embrioni di spiegazioni del perché la democrazia c'è o non c'è, e delle indicazioni riguardo al suo possibile affermarsi. Fondamentalmente ne avrei individuati 3. Diciamo, nel libro mio se ne prendono in considerazione di maggiori, ma per dare un po' il senso globale della cosa, uno è il grado di sviluppo economico. Farò vedere scusate, ma io faccio un momentino un passo indietro. Complementare alla distribuzione delle democrazie, che confinano tra di loro, e quindi in qualche modo
un paese confini con una democrazia tende ad aumentare la sua probabilità che sia democratico o che se non lo è si democratizzi, ma anche degli zoccoli duri di resistenza. E qui li vediamo i principali, sono le 3 aree colorate, sono quelle in cui la democrazia non è penetrata e sono quell'area marrone là sopra, sono quei paesi, tutti i paesi ex comunisti in quali il comunismo non era stato semplicemente portato da un'occupazione straniera come nell'Europa dell'Est, ma in cui era in qualche modo autoctono. La Cina, la Russia, alcune repubbliche sovietiche, il Vietnam, la Cambogia, eccetera. Quella curiosa isola bianca là dentro è la Mongolia, che stranamente passa i test di una democrazia seppure di bassa qualità. Questo a dimostrare che nulla è, non esistono né ostacoli né fattori favorevoli assoluti. Allora, l'area è questa, l'area verde è l'area arabo-islamica, direi, islamico con la prevalenza dell'arabo-islamico, anche se lì si comprendono anche Afghanistan e Pakistan. Comunque certamente, verrò poi dopo al problema religioso che non esclude del tutto, non rende incompatibile la Islam e democrazia, però l'Islam medio orientale nordafricano si è rivelato abbastanza impermeabile. Lo stesso è sembrato un paio d'anni fa che con le primavere arabe queste potesse venire meno. In qualche modo è stato un fenomeno certamente significativo, però fino da nessuna parte è ancora arrivato a compimento. Dà da pensare che certamente i fermenti ci sono anche lì. E la terza area è l'area africana, dove il principale fattore di ostacolo è l'arretratezza o addirittura la non piena esistenza degli stati. Diciamo che la democrazia è un fenomeno di stati nazionali, occorre che una condizione perché uno Stato si democratizzi è che sia uno Stato effettivamente funzionante, cioè che il governo abbia il controllo completo del territorio, che non sia in mano a bande, e che ecco, in Africa, insieme a tanti questo fattore gioca, oltre al fatto che lì è una zona compatta di autocrazie ed è un paese che sta in mezzo a delle autocrazie, ha certamente delle difficoltà a democratizzarsi. Allora, dicevo, gli altri fattori, uno, lo sviluppo economico, e questa è la prossima tabella. Qui sono raggruppate, se guardate i colori rappresentano il verde, sono le democrazie, quel verde chiarissimo le semidemocrazie, il rosso le autocrazie, e i 4 gruppi sono i livelli di reddito pro capite, di parità di potere d'acquisto. Allora, sopra 10.000, tra 5 e 10, tra 1.000 e 5 e sotto 1.000. Ora, qui è evidente che c'è una forte correlazione, cioè nei paesi con un reddito pro capite sopra 10.000 sono per l'82% democratici, e quelli non democratici lì dentro sono tutti paesi produttori di petrolio. Il petrolio è in sé un ostacolo, per motivi che adesso non posso sviluppare, allo sviluppo della democrazia. Se un paese democratico scopre il petrolio come la Norvegia, niente di male, anzi tanto meglio. Se un paese autocratico si scopre il petrolio, è molto più difficile che l'autocrazia scompaia. Quindi vediamo come la percentuale delle democrazie tenda decisamente a salire, mentre quella delle autocrazie è abbastanza stabile, e quella delle semidemocrazie ha un andamento strano, alta, scende fino a ridursi sensibilmente. Allora, da questo quadro uno sarebbe tentato a essere ottimista, a dire, siccome il mondo economicamente si sta sviluppando, e oggi tra l'altro una larga parte dei paesi poveri si stanno sviluppando economicamente a dei ritmi abbastanza rapidi, più o meno andranno dentro là. Non è detto che sarà così, perché
molti paesi oggi democratici lo erano già quando erano ancora poveri, gli Stati Uniti sono democratizzati quando erano un paese ancora arretrato. Quindi il progresso economico ci dà delle indicazioni incoraggianti ma non sufficienti. Un altro fattore significativo è la religione. La democrazia si è affermata dapprima in paesi protestanti, si riteneva difficile che si sviluppasse in paesi cattolici, poi lo ha fatto impetuosamente. Oggi in qualche modo vediamo dal protestantesimo, il cattolicesimo oggi è in larga maggioranza democratico, il cristianesimo ortodosso anche, zone buddismo, confucianesimo, induismo anche, lo stesso islamismo. Esistono anche, diciamo questi sono in ordine decrescente di democraticità, però anche nel mondo islamico alcune democrazie si sono affermate. Un altro fattore significativo che si accompagna, io ho fatto vedere come il confinare, la vicinanza fisica favorisca la democratizzazione, anche il grado di integrazione economica certamente favorisce. Entrare in rapporto con le democrazie comporta già un certo grado di democratizzazione, perché per scambiare, trattare liberamente con un paese bisogna fare propri, anche conferire ai propri cittadini, alle proprie imprese, dei gradi di libertà che gli consentano di comunicare. Un aspetto significativo delle democrazie è quello della cosiddetta pace democratica. Le democrazie non si sono mai fatte guerre tra di loro. Questo è un fatto puramente empirico. Prima o poi sarà smentito, però non sono state studiate e raccolte tutte le coppie di stati che si sono trovate in guerra l'uno con l'altro o in schieramenti opposti. Non si è mai verificato il caso che paesi democratici si trovassero su due versanti diversi. Ripeto, è una regolarità forte, non è una legge ferrea e prima o poi, se la democrazia vivrà abbastanza a lungo, come io spero, una qualche eccezione si verificherà, però certamente le probabilità di conflitto diminuiscono sensibilmente. Guardate, non è che le democrazie siano necessariamente pacifiche, hanno fatto tantissime guerre, ma le hanno fatte in genere con non democrazie. Fine.